No, devo purtroppo uscire, ragazzi C'è poco da fare, devo uscire Lo sappiamo, lo sapete voi, sarebbe stata la partita perfetta Lo sapete voi, lo so io Vorrei farlo, ragazzi, mi dovete dare il tempo preciso, però Perché qua non si scherza Cioè, non si scherza Perché quella Hive ha voluto fare Sexy time convoscente Perché è troppo bello convoscente O quella Hive era una ragazza Facile Una Hive facile Scopo dell'Eroquaste e tanti altri misteri Sopentavano le tante chi voce Solo sulle siste gaming, vaffanculo Ahahahah, clipate Eeeh, sexy time Ahahahah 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 Vabbè se c'è un team da quel lato E un team da quel lato Ok, stanno combattendo Sono qua Sono qua Là sopra Amici Guys, come on Can you be sneaker than that? I'm even playing alone E' stronzi proprio Ma cazzo lo sapevano che ero qua Cazzo Ma veramente le persone sono merda Ahahahah In questo gioco I believe I can fly I believe I can fly I believe I can fly Ahahahah Ti lippate Sexy time Sexy time Ahahahah Ahahahahah Ahahahah Ahahahah Perché quella Hive ha voluto fare Sexy time convolscente Perché è troppo bello convolscente O quella Hive era una ragazza Facile Una Hive facile Scusate l'eroevo questo e tanti altri misteri Siamo andando a vedere chi voce Sono sulle stesse gaming Vaffanculo Ah qua sotto c'è una Hive Ragazzi qua c'è gente Quella Hive mi stava ammazzando Morite sono Sei Sette Otto Ma come cazzo è che tutti sembrano sapere Dov'è il colpo di questo? No? Ragazzi quello l'ho ucciso oppure no A me sembra che sia caduto E' tipo scomparso Invisibile come quella l'altra volta Cosa Dovrà essere In teoria Solo in mappa O con uno in mappa Però la sensazione Veramente oggi Che tutti sappiano dove sono sempre Sempre e comunque Dopo questo inizio Da ricontrollare quel cadavere Un buccio sarà qua Finora li ho Come si dice in inglese Overplayed tutti quanti Vuol dire che proprio Cioè li ho O Si dice il cadavere Si sarà finito forse dentro La pietra come l'altra volta Che abbiamo ammazzato qualcuno Siamo solo le gambe Però non voglio stare di A guardare troppo Ok il maiale Il butcher è qua sotto A me serve Mi dando munizioni E poi serve Trovare pure il Il coso Quindi Non so se c'è altra gente Veramente Però è tutto molto tranquillo Gli hanno tolto pure Un po' di vita Stavo dicendo Overplayed è come Quando tatticamente Riesci a giocare meglio Non è questione di sparare Spari Spari meglio Quello che è Va bene Overplayed è quando Proprio riesci ad essere Due passi avanti All'avversario In termini di tatti Che è quello che è successo In questa partita Perché solo una volta Sono stato colpito Quando ho avuto quei due Che tra l'altro Ho sgamato Prima ancora che sparavano Ho sempre sparato per primo Fino ad ora Ora sta a vedere Se c'è altra gente E qua che Partita Fra quanto Resettano il server Ragazzi Fra quanto Resettano il server Controllate per favore Andiamo a cercare Gli altri indizi Boh Ragazzi qualcuno 25 minuti Ma no Ma non ce la farò mai In 25 minuti A ammazzare A trovare altre cose A meno che non trovo Il ragna culo Proprio bordello Il ragna qua Non è possibile A camper Dove cazzo è? A vero A rambo A rambo Non è possibile A rambo Dio Gesù Mamma mia Vaffanculo pezzo di merda Ma dai Oh i merda Quanti minuti Quanti minuti al server restart ragazzi Veloci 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 Mi serve saperlo 16 minuti ragazzi Sfrutto questo tempo per cercare munizioni In 16 minuti non ce la faccio Con questo ancora 55% Vorrei farlo ragazzi Mi dovete dare il tempo preciso Perché qua non si scherza Cioè non si scherza Quanto manca ragazzi 13 minuti E questo era l'ultimo I killed 9 people mate You were the last one Congratulation Quanti minuti ragazzi Quanti minuti Quanti minuti 12 minuti No non ce la posso fare Nella nemmai Perché il butcher Arrivo là fra tipo 3 minuti Come minimo No devo purtroppo uscire ragazzi C'è poco da fare Devo uscire Server restart Lo sappiamo Lo sapete voi Il server è stata la partita perfetta Lo sapete voi Lo so io Non ce l'ha più nessuno Butcher è il più facile da fare Il meno problematico Con tre barre Non posso mai morire In quella posizione Tra l'altro con quelle scale Era la posizione più facile Nel mondo È difficile quando c'è gente Non quando è ammazzato tutti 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 Ragazzi Quando queste partite Arrivano su youtube Prendete quel minuto di tempo No perché vi ricordo Che state vedendo questa partita Su youtube È stata registrata su twitch Prendete quelli di twitch Il tempo di andare a dare un like E voi di youtube Vi perdete le live Se non vi iscrivete al mio twitch Perché arrivano sì Riassunti che sono fighi Va bene Perché questa è stata una bellissima partita Peccato Perché non ho ammazzato il butcher Però non dipende da me Stanno riavviando il server Però un po' di supporto Da quelli di twitch Su youtube E quelli di youtube Venite su twitch Allora vedremo qua Un po' i conteggi Peccato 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 I killed Nine people Over ten I killed the monster I couldn't kill the other monster Because they are going to restart the server I can see here Mi mamma gli dice Sì vuol dire che mi posso dare qua Ciao ciao everybody Ciao everybody Sì guardate qua Fantastico Simon le bon No I'm not Simon le bon Sì I'm fine Sì guardate qua Vediamo quanti punti abbiamo fatto Peccato che ti viene tutto per due Hey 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 ciao everybody Hey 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 Ciao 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 Oh Hey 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 Ciao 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 Sì Sì Hug me Hug me Hug me Baby can I ask you something? No No Nine hunter kill Nove hunter uccisi ragazzi Mi sono Mi Ho lasciato il compagno E ho trovato Nove kill Baby Can I ask you something? Tell me How do you put an elephant in a refrigerator? I don't know Nove hunter uccisi ragazzi Peccato ragazzi peccato Quanto mi far rabbia a sta cosa Oh that's so cute Non l'hai potuto fare Neanche Neanche a livello 99 Ho fatto per un po' Faccio He's fine Yeah L繼 He's fine He's fine nomination